Incrociatore russo in fiamme nel Mar Nero, Kiev affondato dai nostri missili, Mosca smentisce esplosioni al porto di Odessa. Svezia e Finlandia verso l'ingresso della NATO, la reazione russa, pronti a rafforzare le nostre difese nel Baltico. Elon Musk lancia l'OPA per il controllo totale di Twitter e mette sul piatto 43 miliardi più di $54 per azione. Il mistero di Andrea ha indagato il fidanzato della campionessa di tiro a segno scomparsa a Iesi più di un mese fa, sequestrati auto e cellulari. 14 milioni di italiani in viaggio per le festività pasquali, mare e città d'arte tra le mete preferite, tornano i turisti stranieri. Morta a Palermo Letizia Battaglia, 87 anni, fotoreporter straordinaria, con i suoi scatti ha raccontato la lotta alla mafia. Festival del Cinema di Cannes, 2 italiani in corsa per la Palma d'Oro, Nostalgia di Mario Martone e Les Amandiers di Valeria Bruni Tedeschi. Nella sezione Premier, Esterno Notte di Marco Bellocchio. Buongiorno dal TG1. Nel 50° giorno di guerra in Ucraina, chi rivendica di aver affondato l'incrociatore lanciamissili russo Moskva nel Mar Nero. L'esercito russo smentisce e parla di un incendio a bordo, ma ora si temono rappresaglie. E dopo la decisione di Finlandia e Svezia di entrare nella NATO, Mosca minaccia pronti a rivedere lo status non nucleare del Baltico. Allora, cominciamo dal campo. Questa mattina si sono udite esplosioni a Odessa. Ci colleghiamo dal fronte sud con l'inviata della RAI Veronica Fernandez.